Nessuna sorpresa, la proposta di chiusura domenicale dei negozi, ora sostenuta dal Movimento 5 Stelle, non è una novità per la Lega, specie a livello regionale. I dirigenti del Carroccio, che fanno parte della giunta Zaia, sostengono di aver sempre chiesto di seguire questa linea, anche per un dovere etico nei confronti dei cittadini, e per maggiore garanzia sarebbe opportuno che se ne occupasse la Regione, adattando il provvedimento a seconda della città e della zona. Sarebbe opportuno che questa materia fosse interamente delegata alle regioni, perché è del tutto evidente che la Regione Veneto ha delle esigenze diverse dalla Regione Sardegna o Basilicata o Lombardia. Quindi io chiedo in maniera vigorosa al Governo che nella modifica complessiva del pacchetto ci sia anche la delega alle regioni. Quanto alla sintonia con il Movimento 5 Stelle con il provvedimento è garantita da quanto accaduto durante la campagna elettorale. I rispettivi leader Salvini e Di Maio, ricordano i leghisti, hanno sempre avuto posizioni simili. Decreto che non ha portato un euro in più di fatturato nelle tasche dei commercianti, ha costretto i piccoli commercianti a rimanere dentro il proprio negozio 7 giorni su 7 per 12 mesi all'anno, e su questo siamo assolutamente tutti d'accordo.